Un qualche nascondiglio insano e dolente è in noi. Facciamoci sorgente. Facciamoci. Costruiamoci luoghi perforati dalla gioia. Costruiamoci. Che impera sulla democrazia. Masse addormentate dalla burocrazia. Manovratori sottili che non permettono l'evoluzione verso uomini veramente vivi e liberi di essere. Andare col tanga, la verità è nel perizoma. Non abbiamo più quella calma, quel sorriso interno, quel godere. Vai a letto, dorme, felice, perché sei felice, perché sei in mano del Dio, sei felice. Così le nozze del figlio del re con la bella addormentata furono celebrate gloriosamente e tutti vissero felici e contenti fino alla fine dei loro giorni. Un momento, un attimo solo, abbiate pazienza, altri cinque minuti, magari. Così sta scritto nel libro dei fratelli Grimm. Ma voi altri non vi siete mai chiesti come si cavava la gente in quel paese per un centinaio di anni senza un re? No. No. Sun. No. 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 Grazie a tutti.